Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Misericordia del mio Dio, abbracciateci e liberateci da qualunque flaggello. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e sempre nei secoli dei secoli. Amen. Eterno Padre, segnateci con il sangue dell'agnello immacolato, come segnasti le case del popolo ebreo. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e sempre nei secoli dei secoli. Amen. Sangue preziosissimo di Gesù, nostro amore, gridate al Padre Divino misericordia per noi e liberateci. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e sempre nei secoli dei secoli. Amen. Piaghe del mio Gesù, bocche di amore e di misericordia, parlate propizie per noi al Padre Celeste, nascondeteci in voi e liberateci. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e sempre nei secoli dei secoli. Amen. Eterno Padre, Gesù nostro, eppur nostro è il tuo sangue e i suoi meriti. Noi a voi offriamo tutto. Dunque, se lo amate e vi è carissimo un tal dono, dovete liberarci, e senza dubbio noi lo speriamo. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e sempre nei secoli dei secoli. Amen. Eterno Padre, voi non amate la morte del peccatore, ma che si converta e viva. Fate per misericordia, che noi viviamo e siamo vostri. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e sempre nei secoli dei secoli. Amen. Salvaci, Cristo Salvatore, per le virtù della Santa Croce, come salvasti San Pietro in mare. Abbi pietà di noi. Maria, Madre di misericordia, pregate per noi e saremo salvi. Maria, nostra Avvocata, parlate per noi e saremo salvi. Il Signore giustamente ci flaggella per i nostri peccati, ma voi, oh Maria, scusateci, perché nostra Madre è pietosissima. Maria, nel vostro Gesù e in voi abbiamo posto le nostre speranze. Non fate che restiamo confusi. Salve, oh Regina, Madre di misericordia, vita, dolcezza, speranza nostra, salve. A te ricorriamo noi esuri figli di Eva, a te sospiriamo gementi e piangenti in questa valle di lacrime. Orsù dunque, Avvocata nostra, rivolgi a noi occhi tuoi misericordiosi e mostraci, dopo quest'esilio, Gesù, il frutto benedetto del tuo seno, oh Clemente, oh Pia, oh Dolce Vergine Maria. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Grazie. Grazie.